Noi sappiamo tutti come si consuma adesso la musica, le canzoni, anzi si parla proprio questa è una civiltà consumistica, un momento consumistico. Lei, Accolti, che è giornalista, che conosce queste cose, come pensa che si consumasse la canzone nel 1918, da parte del pubblico, intendo? No, prima di tutto si consumava nelle trincee, penso, così era un consumo in grigio-verde, un gavetta nostalgico, pieno di passione, di nostalgie, di voglia che tutto finisse, voglia di vittoria anche, e fu. E quando la vittoria arrivò, così la gente ancora in grigio-verde scese nei caffè dove si suonava, dove si cantavano le canzoni, e le canzoni erano ancora in grigio-verde. Bovio aveva scritto la giuditta così, signor tenente. Mandatemi in prigione, non fa niente. Poi un'altra canzone diceva già da un anno Peppino è soldato, insomma la componente militare, la componente guerresca era ancora lo strascico bellico. C'era. Alcuni anni prima, 7-8 anni prima, c'era Tripoli, Bel Sol d'Amore, cioè quindi la presenza storica era sempre nelle canzoni. In quell'epoca anche Amalia scrisse la quarta parte della leggenda del Piave. Tornando al 1918, l'Italia cominciò a viaggiare, le tradotte, i pugliesi che andarono in Piemonte, i piemontesi che andarono nel Veneto, e le canzoni viaggiarono e ci si andarono a Milano. Il mercato comune italiano. Comunque fu il mercato comune italiano, cioè si ritrovò finalmente l'Italia a cantare le stesse cose. E cantando le stesse cose trovarono gli autori e i cantanti che le cantassero in lingua per farle capire a tutte quante. E fu questo. Ed è stato questo il successo. È stato un processo storico. Quindi questo dimostra proprio che il 1918, cioè che è l'anno che è finita la guerra, e che questa, diciamo, questa fusione di questo materiale proveniente da tutte le regioni d'Italia ha contribuito alla nascita di una canzone in lingua italiana. Villa adesso ci canta un'altra canzone però in lingua italiana, è una canzone di Amerigo Giuliani che tutti conosceranno, si chiama Capinera. Capinera, sì, ma anziché cantarla, poiché è anche un testo validissimo, proverò a declamarla così, scusate la mia... Posso assomigliare a qualcuno, no? La chiamavano Capinera per i suoi ricci neri e belli. Stava sempre tra i monelli per la strada tutto il dì. Scalza, lacera, una sera m'apprestavo a rincasare. Col vicino suo di cera me la vidi avvicinare. Dammi un soldo, ho tanta fame. C'hai la mamma? No, non ce l'ho. Pensate un po'. Ed il babbo? La tua casa? Lei è triste? Non lo so. Provai una stretta al cuore. E quella sera la mia casetta accolse Capinera. E mi ricordo che lei cantava giuliva. Di trilli e gridi la casa m'empiva, ed un bel sogno nel cuor carezzavo. La contemplavo, forse l'amavo. E questa adesso è la seconda strofa, perché era un po' lunga. 13 anni lei compiva, s'era fatta pensierosa. Dico, pensi forse a qualche cosa? Che ti manca? Non lo so. Primavera, sole, fiori e Capinera è sempre là. Sta affacciata e guarda fuori. Ma cosa vuoi? La libertà. Ma non hai casa, non hai mamma. Dove andrai? Rispose: andrò. Con la mano piccolina l'orizzonte mi insegnò. E fu anche allora, mi ricordo. Provai una stretta al cuore finché una sera più non trovai a casa Capinera. Lei cantava giuliva, di trilli e gridi la casa mi empiva, ed un bel sogno nel cuor carezzavo. La contemplavo,
forse l'amavo. Oh, poi c'è la terza strofa perché dovete sapere come va a finire, una cosa un po' abbastanza seria. Adesso questa ve la provo a cantarla e poi di nuovo in mezzo ve la declamo ancora. Mi sono fatto prendere un po' dall'istinto dell'attore. Fu in un'alba di gennaio dove l'orgia rincasavo, nevicava e m'affrettavo già ad aprire il mio portone, ma a distanza molto breve vidi un certo non so che affiorare tra la neve, dissi a loro: vediam cos'è. La risata ironica dell'uomo vissuto. Eran cenci. Io li rimossi, diedi un grido, due piedini, scalzi e rossi, probabilmente dal freddo. Poi le mani e poi il visino. Un urlo mi sfuggì vedendo che era l'amor vicina, la mia capinera. Forse pentita al suo nido torrenava, forse qua giù che le aprissi invocava, mentre la neve saliva. Sentite adesso il finale. E lei moriva, e lei moriva. E qui veniva giù l'applauso, naturalmente si chiudeva il sipario e la tragedia era finita. Questo tipo di canzone ha una certa carica retorica, no? Anche la bohème ha una carica retorica, non significa niente. Anche, sì, però voglio dire una cosa, è giusto, ma io l'ho fatto apposta, io l'ho fatto apposta, e non ho fatto, non mi permetterei di prendere in giro quelli che sono stati i grandi interpreti, ma io conservo ancora dei dischi a casa mia dell'epoca e la cantavano così. Nonostante questo, la cosa funzionava. Certo. Funzionava perché era anche l'epoca del bozzetto. Un grande artista faceva un bozzetto valido, un artista meno valido faceva un bozzetto ancora meno valido, cioè un uomo elegante può anche vestir male. Ed è sempre elegante.